Musica Cari amici benvenuti in questa nuova puntata di Minecraft Ed eccoci nella nuovissima lobby di Mineplex E' gigantesca ed è piena di roba Avevamo chiesto questa modifica da anni Pensavamo che ormai la lobby di Mineplex fosse un pochino sempre uguale a se stessa E' incredibile, hanno ascoltato le nostre parole ovviamente E hanno deciso di aggiornarla molto molto bella Poi magari potremmo andare a buttare giù quel tipo dalle scale Che bello Siamo tornati su Block Hunt Nel caso vi foste persi le due live di Roblox perché non vi piace Roblox se seguite Minecraft sappiate che in questo momento siamo in un'altra casa E quindi il microfono rimbomberà un pochino di più Sperando che non dia troppo fastidio e che i fulmini non ci colpiscano Che blocco sono? Non mi ricordo neanche più come si gioca No nemmeno io assolutamente Ah mi ha sparito il pepolo Non posso più cambiare, sono un maiale a vita Maialino Non ci credo Non ho fatto a baggarlo già così Non ho già baggato, non potrò mai più cambiarmi Vi rendete conto cosa c'è fa un maiale qui dentro? Dai, forse un altro esserino e sono un maialino bloccato qui Ma non è giusto Fai Mao almeno Si faccio Mao, il maiale che fa Mao C'è tu il maialino che ha, sei sul tetto? Ciao, sono io questa Come sei tu? Mi vedi? Siamo insieme Mi vedi sono un vasetto Che cosa bella T'ho colpito io Dai, caprugna Lo colpisco vai, colpiamo quello subito Sta giù, sta giù, sta giù Non facciamoci notare L'ho preso Ah mi vedrà mi sa E tu dici che mi vede? No Eh un pochettino si Sono solo un piccolo maialino contornato da vasi E beh Ho problemi di incontinenza notturna Eh, povero maialino No Te l'ho preso? Te l'ho preso? Sta attenta Chi è? Chi è? Cioè praticamente vanno colpire me Cioè veramente Non lo so Mi sono riuscita a farti colpire tu Che scarsa Cos'è successo alle frecce? So, ho la, ho la spuper pets La spuper? Dei tanti spuper La spuper sarebbe la cetta super Che non è vero che è tanto super È solo pietra E basta fare le frecce schifose Non hanno tu portata Vai, vai No sta salendo Sta salendo Ultracks Dov'è che sale? Dov'è che sale? Buon uomo Come è che tu sei riuscito a colpire qualcuno di tanti? Io solo una volta No è qui Me l'hanno buttato giù Non ti farò salire Via, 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 via Ha buttato giù Bravi Bravi Bravissimi Siamo forti Siamo cattivi Siamo perfidi come aglio Vai giù Attento però che hanno altri posti per cui salire Questo è male Quindi potrebbero fare la controtrollata Sono laterali Sono laterali Ma quello sta morendo Eh sono io Mi hanno colpito Mi hanno colpito Ma Ho la Hyperax Aia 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 Uh ma hanno mancato di pochissimo Vi immaginate se riuscisse ad ammazzarli Ora che ho la Hyperax Posso anche fare Sì ma mi è vicino Li puoi ammazzare I firework I fregarli tutti Non ce la fare a colpirmi È piccolino Sei fermo Piccolino C'hai paura di un Aia Aialino Io Mai Aialino Aia Ma la cacolo sei tu Sono caduto Come un pollo Altra giù maiale Torna su Eh no Sì una brutta situazione No questo è quella TNT L'ho ucciso No Come è possibile Non ci credo Ma non mi ha ucciso nessuno Ha fatto un martirio alla Call of Duty Quindi praticamente lui ha lanciato la TNT Tu l'hai ucciso E la sua granata ti ha ammazzato Ma non mi sono anche accorta D'essere morta GG mate Ti hanno preso per un mate Mi dispiace Ma non sono un mate Comunque siamo rimasti in 12 Ci sono solo due minuti di tempo Eh sì lo vedo Possiamo ancora farci Sono incastrato qui dentro E se fossi un vaso Forse non mi riconoscerebbe nessuno Ma purtroppo Sono Uno l'ho appena ammazzato io Un dannatissimo maiale bagato E mi hanno fregato Ah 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 Adesso ti trovo che ammazzo 55 secondi Eh sì vabbè ciao eh Sento delle TNT Esplodere lontananza Nell'orizzonte Il mondo non si carica Dei maiali spascolavano Mangiando sabbia È buona eh Attenzione Attenzione Oh Ma dove hai sto sai Non mi colpire Non mi colpire Non mi colpire Perché non mi colpire No Ci riesco a ti più Oh mi hai attaccato No Ti prego ti prego Vieni via Vieni via Vieni via Vieni via Vieni via Vieni via No no basta Sì aspetta Aspetta ti prego Non vico bloccante Da tutta la vita Mi hai messo a mezzetto Adesso qui ti guarda Se mi colpisci ti ammazzo Mi angolo Mi angolo il signo di resa Mi angolo il signo di resa Aiuta quello Aiuta quello piuttosto Aiuterò quello Aiuterò quello piuttosto 9 secondi 7 Il tempo sta finendo No se ero l'ultimo Meritavo di morire Ma visto che non lo sono Merito la vittoria Abbiamo Vinto Tu no Mi dispiace Forza Mi hanno esplosato la tiente addosso Cioè tu sei morta come vaso Da notte tra l'altro E io sono resistito come maialina Ma io ho fatto due kill E va bene non è che posso killare molto È vero tu hai killato come Aidee No hai fatto una bella partita Anche come Seeker Sei fortissima Diamo solito un'occhiata A prendere i nostri bonus Perché abbiamo 5 miti col ceste Nuove Oh Diamo un'occhiata anche a questa isoletta qua giù Ti ricordo che sei un hunter Come sono un hunter? Eh c'è scritto solo lì accanto Spiegati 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 Cambia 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 Pecola Pecola graziella Graziella Fammi la grazia Fammi il grazie Sono grazie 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 Ah è da un secolo che sto cliccando Che mi ha detto che sono un Aidee Hai visto i polcini? No Non so diretti sì Adesso mi merito di essere baggato di nuovo Ma se primo vinto da maiale Oggi perderò da pecora No io voglio essere un vaso Grazie No anche io mi sono baggata Non posso più cambiarmi la forma Quindi nascondetevi E iniziate a miagolare Come solo una pecora è in grado di fare Meo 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 Aieva e pecora Aieva e gatto Aieva e gatto Aieva e gattecora O a pecoratto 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 fa un po' schifo Vi immaginate un pecoratto Una pecora che in realtà è anche un topo Vediamo di ammaz... No Che hai visto? Ho sbagliato tosto Così tanto? Due volte E ho sbagliato server E ho sbagliato server E ho sbagliato server E ho sbagliato veramente No ho sbagliato tanto Come fai a fare queste cose? No No hai perso Hai perduto Sono morto Ho schiacciato start Due volte E poi ho schiacciato disconnect Vabbè Chi non ho fatto tutti i giorni? Ho sbagliato Spiamo intanto la nuova lobby Guardate che bella stanza Questa sarà casa mia Eh C'ha negli spiferi Sicuro di voglia lavera come cattatura Perché sono pieno di spiferi Questa volta stiamo attenti a non fare follie Quindi aspettiamo a mutare forma Io l'ho già mutata Fintanto che non è passato un po' di tempo Magari se no si bagga tutto Capito? E facciamo baggare tutto È il nostro scopo giocare No No capito Ora faccio il vase Sono già un vasettino E allora Ma allora Io mi metterò invece qui Nel posto Che nessuno sarà in grado di trovare Ma sai che mi ci trovano sempre quando vado lì io? A te sì? Sì anche lì sotto Sotto il ponte mi ci trovano sempre Ma perché non sei qui dietro? Mi sto fingendo Se qualcuno si avvicina Tipo la TNT? Di dire Ma mi stanno impiccando Datemi qualche minuto per favore Vedi? Guarda mi sto già dissolvendo Come un disegnatore L'ultimo desiderio Prima dell'impiccagione Vorrei non essere impiccato È mai valido come desiderio? È validissimo Uno se ne va dice Grazie e lo stesso Scusi boia per averle fatto perdere tempo Ma figurati Mi scusi buon boia Non avevo nient'altro da fare stasera Buon boia cosa ha detto? Buon boia Buon boia Assoranza con moia È quello che pensa il boia Quando vede che non può divertirsi a eseguirli Esatto Lui ovviamente per cortesia Perché comunque è un tipo gentile il boia Prima di ucciderti ti inizia a dire Muoia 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 Cioè non muori che sembra un pochino volgare e violento Ti uccide dandoti del lei Ebbè molto più di classe No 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 Ora stavendo gente Questa non mi piace affatto Poi poi c'è la fuga Attenta Vieni sulla mia isoletta Non ci vedo sotto La mia isoletta è fantastica Sei anche tu un vasettino Che vino È un letamaio per gatti Quello si vede la puzza di sabbietta da qui E ci credo Siamo dei vasi da notte Ah è Vasi da notte per gatti Guardali se vedi tutto esplodere Ecco guardali la rincorsa Non venite qui? Non venire qua? Non venire qua? Oh Guardali la carovana Ciao lama Ciao lama Sono diventati dei lama praticamente Anche tu sei un lama Guarda come Spu pu pu Miau Non dovrebbero essere in grado di sentirlo Una volta ho fatto un trofeo Per cui devi fare miau Tipo cento volte Mi sembra Dei fare miau continuamente Per prendere quel trofeo Continuamente Sì così Miau miau Tieni schiacciato il tasto E fai miau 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 Che bello Anche Novi Pesso lo faccia sempre Ogni volta che gli calpesto la coda Inizia vai miau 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 Poi se dovresti smettere Di calpestargli la coda Non è uno xilofono Non è uno xilofono Non suona Non suona no Ho provato a metterlo Al posto della batteria Così bam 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 Mettici un coperchio Sulla fronte A fare da piatto Mi dispiace Ma Novi Non è adibito a questo uso Ancora Magari lo diventerà Un giorno da grande Potrebbe decidere Di vendere una batteria Ma ancora non è diventato No Non scrivelo Non scrivelo E' Chiaia E' Salaia Maledetta Maledetta Non lo sai I'm a toilet For creepers For the blazers Vabbè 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 Stiamo dando problemi in Italia Adesso abbiamo problemi anche Ma aiuta beh Ok ok Dopo questa Basta Me ne vado E' ufficiale Che io non faccio più parte Di questo gruppo Is a pot My name is pot Harry pot Si Mica male E' questa citazione Fantastico Ora me ne voglio andare Da mai presso Non ci vorrei mai più Per la vergogna Ci banneranno Del server Sarebbe quello che Ci veridiamo Ok aspetta Please ban me Senpai Aspetta No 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 Cosa stiamo dicendo No E lì ha pure dovuta Alle due ore di sonno A notte Al pranzare E cenare Come spuntino Di mezzanotte Tutto insieme Eh si Adesso ci hanno anche messo Il coppia fuoco E non possiamo neanche fare Le tre di notte A registrare Dai Undici Anter Venite qua Anter Dai esci un po' Scendi Scendi Sono qui Ehi la Ehi la Vuoi una mela Ehi la Ehi la Ehi la Ehi la Ehi la Ehi la Ehi Vieni Conoscenza anch'io Ma dove sono tutti Sono qui Due secondi Pensi di colpirmi Sono qui Fermo Praticamente hanno ricostrato La mappa Qui Ah Buongiorno Hanno fatto Questa Thames Square Una delle mappe Poi hanno messo Pairo e Thailand Con l'isola E Comunque Cookie Island Ah è un misto Delle mappe Quindi forse Ogni lobby a sé Questa è solo La lobby di Blockhunt Mi stareste dicendo Questo Dunque Forse Forse E ora però Diamo il bentornato E il benvenuto Visto che è cambiata Alla nuovissima Lobby Di Halloween Iniziate a tremare Questo è Minecraft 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 Ma Mi la tommeno Ma Però Questo Questo Andeman Ha sentito La nostra canzone Ed è rimasto così Da un anno O due E quello L'effetto che fa Benissimo Adesso andiamo a fare Uno spacchettamento Guardate tra l'altro Che bella Con le bagnatelle giganti Ho ben 17 Mythical Chest Interessante Un'altra mucca E apro il pollaio Allora Scusate Cosa Mr. Punch Man Uaaaa Cos'è L'uaaaa Non lo so cosa sia Ma è bellissimo Ho trovato anche Un cane Ce l'avevo già E infine Una pecore Che avevo già Allora Apro questo qua Che sembra bellissimo E infatti ci sono i meloni Apro questo che sembra ancora più bello E infatti ci sono gli ananas Crepa Apro questo e ci sono le mele Crepa E indovina un po' dove sarà la penna Brava Ma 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 che scherzo Ma va bene Va bene Sono sei Sono sei Basta Mi ritiro Mi ritiro Ok Benissimo Non ho capito come funzionino questi Questi cosi Questi Win FX Fatecelo sapere nei commenti Se capite come si fanno Ditecelo così almeno Li utilizzeremo in un prossimo video Noi vi ringraziamo di cuore Per essere stati con noi In Blockhunt E Alla prossima Con Dieter Love Ciao Noi vi ringraziamo di cuore